Gridate pure se vi va. Lanciate magari il vostro ultimo grido, signora. Finalmente. La signora è morta. Stesa sul linoleo. Strangolata dai guanti per lavare i piatti. La signora può restare seduta. La signora può chiamarmi signorina Solange. Proprio così. È in virtù di quanto ho fatto. Il signore e la signora mi chiameranno signorina Solange Le Mercier. La signora avrebbe dovuto togliersi quel vestito nero e grottesco. Eccomi ridotta a portare il lutto per la mia serva. All'uscita dal cimitero, tutta la servitù del quartiere mi sfilava davanti come fossi stata della famiglia. L'ho affermato tante volte che lei faceva parte della famiglia. La morta deve aver preso terribilmente sul serio la battuta. Signora, io sono l'eguale della signora. E cammino a testa alta. I vestiti. La signora può tenerli. Io e mia sorella avevamo i nostri, quelli che ci mettevamo di notte di nascosto. Adesso ho il mio abito e sono una vostra eguale. Indosso la toletta rossa delle criminali. Faccio ridere il signore. Faccio sorridere il signore. Mi crede matta, già. Pensa che le serve dovrebbero avere abbastanza buon gusto da non compiere i gesti riservati alla signora. Ma io ho conquistato la più selvaggia. La signora si accorge della mia solitudine. Ora sono sola. Faccio paura. Potrei parlarvi con ferocia. Ma riesco ad essere domestica. La signora si rimetterà presto del proprio spavento, se ne rimetterà benissimo, tra i suoi fiori, i suoi profumi, i suoi abiti. Quell'abito bianco che portavate la sera al ballo dell'opera, quell'abito bianco che le ho sempre proibito. E tra i suoi gioielli, i suoi amanti. Io ho mia sorella. Sì, oso parlarne. Oso, signora. Posso usar tutto. E chi potrebbe farmi tacere? Chi potrebbe avere il coraggio di dirmi, figliola mia, ho servito, ho fatto i gesti che occorrevano per servire. Ho piegato la schiena per rifare i letti, per lavare le verdure, per origliare alle porte, per appiccicare l'occhio ai buchi delle serrature. Ma adesso me ne sto dritta e salda. Sono la strangolatrice, la signorina Solange, quella che strozzò sua sorella.
Tacere. La signora è davvero delicata. Ma io ho pietà della signora. Pietà della carnagione bianca della signora, della sua pelle di raso, dei suoi orecchiuzzi, dei suoi fragili polsi. Io sono la gallina nera. Ho i miei giudici. Appartengo alla polizia. No, signor agente investigativo, non darò nessuna spiegazione davanti a quelli. Sono cose che riguardano soltanto noi. Tutta questa faccenda. Cocca mia. È la nostra notte. La nostra notte tutta per noi.